oi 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 che dolor oi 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 che dolor esclama la foglia quando si stacca dal ramo sì la foglia mentre cade trasforma la sua o in una i e da foglia diventa figlia oi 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 figlia della terra ritorna all'origine ha finito il suo compito sul ramo ed è giunto il momento di andare si prepara a decomporsi per nutrire chissà chi magari l'anima di un pittore che la immortalerà per sempre in un bel quadro forse abiterà nel quaderno di scienze di un alunno o forse tra le rime baciate di un poeta nel bouquet di una sposa poi ci andrebbe a nozze qualunque cosa diventerai cara foglia figlia ricordati che era necessario staccarsi per vedere davanti a te una nuova strada una nuova vita una nuova luce abbandonati al vento e lasciati condurre nella casa dell'avvenire e semmai dalla terra non ti sposterai concime diventerai e a primavera nuovamente foglia sarai buona fortuna ecco